Questo è bello! E degli occhi bellissimi! Già lo sai, questa è la mia preferenza, vero? Tu e Totò, vero? Sì! Sì, vero! Frida! Frida! Pallina! No coccole, no pallina! Frida! Frida! Pronta? Niente! Questa volta no! Che c'è amore? Che c'è amore? Serpentello! Serpentella! Per me non c'è bisogno di camminare per provare a forzare due muscoli che non ce l'ha e si struccia sempre a tutti Ciao piccolo! Sì! Lei vuole le coccole? Sì! Se ne frega di giocare! E voglio solo farle che vado più forte possibile con le mie Sei pronta? Sta guardando qualcosa Ti stai guardando? Ti stai guardando? Fai farlo così ma fai Eh, ti sarai E' bello! Ma ti piacciono tutte le persone! Non va bene così, non tutte non è più difficile hai visto? non è più difficile non è più difficile perché è lontana è più difficile frida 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 aspetta che ti voglio fotografare frida frida